Ciao amici di Youtube, che com'è? Ciao e buongiorno e grazie a tutti per un nuovo video Oggi YQ Live Reaction Sassuolo Napoli con Gerrone, Ilagriù e Pasquale Magli un bel like, un bel commento, si gioca di venerdì perché martedì si vola lì in Germania con Chef Franco Ti sei dimenticato la parola d'ordine? Ma perché? Si me più forte E inizia Sassuolo Napoli Vai! Sassuolo Napoli Inizia Sassuolo Napoli E' felice che lo faccio E' pure Ah ricordiamoci sempre che consigli consigli femmini quando io ho controllato, ma lo voglio ricordare Fammi sentire la campanella Una volta che sto in live Fammi sentire la campanella che sto facendo Una sola, ma c'è come? Guarda che sta? C'è fiamma che sta bruciando Sto venire Sto venire Quello dietro a Chef, un boss Ah! Ehhh Lui dal dietro a Chef Ah, beh Ehm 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 Ma va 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 vai Ma va va vai vai Nonca, nonca, nonca Ti Aaaaah Aaaaah Aaaaaah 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 Dai Dai Forza Napoli Forza Napoli Andiamo Forza Napoli Ehm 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 Giorgiano Grande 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 Ma diventa tutto facile Vado la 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 Eh Si Aaaaaaah Si Bravo Bravo Alberto Baggio Ehm Aaaaaaah Ehm Aaaaaah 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 Dai Dai Stupato Significa l'anno O Oh, chi è? Ecco qua! Questi figli di Chef Franco hanno un padre, no? Che non hanno idea Capisce neri? Chi si capisce neri? Per me hanno messo in apprezzato Però noi andiamo a tenere due figli di casa Se ne ha chiudo Victor Se ne ha chiudo Silvestre Se ne ha chiudo Silvestre Se ne ha chiudo Stanzionista C'è il rosso e il viso al naso Al naso Palo di Ossimen, mamma mia Ti voglio solo di chiamare E' un progetto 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 Sì Ma non loя Sì. È una bambina. È una bambina. Come la pazzamola? Come la pazzamola? È cipè! Toccaio! Un gioco su me! Anzile è bello! Ciò cosiddetto! Cazzi, ragazzi! Fascao ci ha fatto il tributo! Uaaaaaaaaaaaaaaaaa! E' un gioco in! E' un gioco in! Uaaaaaaaaaaaaaaaaa! E' un gioco in! E' un gioco in! Ma come foda il gioco? Ma così? Ma faccio il gioco in! Mi raccomandai! Ma che sei foda il gioco! ma quanto pare? ma non si ma non si ma non si ma quando si vanno ma quanto pare? ma è che gol c'ha fatto? è che gol c'ha fatto? ma guarda guarda ma guarda guarda è che gol c'ha fatto che gol c'ha fatto? che gol c'ha fatto? ma dove fai la roba? non è solo tu eh vum ma i marini bravo consiglio, bravo consiglio colpa del portiere è sempre VIKTOR! VIKTOR! un gioco testo, un gioco testo un gioco testo ma ci stai ma vabbè qua, io non vedo ma non vedo ma non vedo nooo l'avrei in te ma io lo sapevo errore di Giovanni di Lorenzo ma ci può stare ci può stare ci può stare ho fatto tre mesi dobbiamo fare tre mesi se chiesti non sognarsi se siete impuniti ci sta provando lo primo minuto stanno facendo fallo, voglio falle De Fred non è fallo, non è fallo è gol oh buonissimo, e vai! fuori gioco allora fuori gioco faceva gioco De Fred sta mancando l'era De Fred ha fatto gioco L'ARDIATA! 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 a pezzi ce l'ho ho ho sparito a nooo non lo faccio non ce la faccio più vai vai sei un grande sei un grande Io da stasera, quale fenomeno d'Europa in furro del calcio? Grazie, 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 no, sto troppo a quelle parole Lo sai che ti parla? Dai, Enzo, ti prego Io da stasera amo la Giorgia Me l'ho sempre amata Cantiamo sempre, ma cantiamo a Giorgia Prossimo tour con un nuovo post, tutti in Giorgia Chef Franco cantava a Giorgia, di solenta al tour E' una musica come Domenica Il sole d'azzurro Mi amore, sei sempre voluto il percorso del supercar Arotondiamo lì Più 18, ma possiamo parlare di scoperto? E' una ripisa, a me mi diceva che fa 3, 6, 9, 12, 15, 18 Cioè, sono sei partite, cioè... Ormai mi avevo giocato da rilassare Ma io, ma ora... Ho una parata, non c'è sempre il slick E' una parata così Con me Mi manca il meglio di squadra di lavoro con la fuga Io non sto dicendo, pure io Con me E' unico che dice no... Magistessi, torri a madre No, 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 no Ma no, mamma Cazzo, eh Uffa, si la vende No, no, no E se c'è b, e se c'è Ma mamma, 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 mamma Non dimenticare questa accettamento O Cionico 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 Vamo Cionico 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 Aaaaaah! Ho giulito sul tuo! Attavo, facciamo un po' di... Si, popole! Esci, popole! 3-0 lo dettolico! 3-0 hai tu felice! 1-3! Ma da chissà! Lo potevo dire... E dice il nuovo Penguin! 3 pulpetta! Bravo! Bravo! Noir! Eeeh... Ti spero che c'è una nulla psica riuscita! Eeeh... Fuliccioco! Aaaaaah! C'è fatto a Luca! Fuliccioco di Erciolino! 2-0! Fuliccioco! Aaaaaah! 62! 62! Sempre più alto! Perché è questo! La Caponista se ne va! La Caponista se ne va! La Caponista se ne va! Eeeh se ne va! La Caponista se ne va! La Caponista se ne va! Si metti un favore! Staiiii! Chi stanno da noi se non ce ne è per nessuno? Lasciate un bel commento, schiacciate a casa Qua c'è per voi Qua c'è per voi Qua c'è per voi Qua c'è per voi Grazie a C'è loro, grazie ragazzi Sì, mi fai più forte Ciao, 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 ciao